Siamo già Gli altri colleghi? Che cazzo è un baraccamento? Che cazzo è un baraccamento? Corso, scelto, scelto! Guardate lo vado sul diritto di Lallo! Forza! Guardate, guardate lo vado sul diritto di Lallo! Gran cazzo è un baraccamento, dai! E' un coccino! Che cazzo è un coccino! Che cazzo è un coccino! La mia macchina è un coccino fermato la trada! La mia macchina è un coccino!